Fossi Viola Fossi Viola è il vostro amico Baglini che insieme a Narciso Parigi vi invita ad aiutarci con tutto il vostro entusiasmo a sostenere la nostra squadra Grazie a tutti una speranza viva ci consola abbiamo un dici atleti e un solo cuore Oh Fiorentina di ogni squadra a chi vogliamo reggirà Oh Fiorentina combatto dunque a vita con valore per loro riconforto di vittoria ricorda che del calcio è tua la storia Oh Fiorentina Oh Fiorentina Oh Fiorentina